Oggi, prima delle 2 giornate di sciopero dei medici di medicina generale, rafforzati negli ospedali gli addetti al pronto soccorso per evitare intasamenti e situazioni critiche. Anche il Veneto coinvolto nell'operazione Malacarne, l'inchiesta dei NAS di Firenze su un commercio di alimenti nocivi che coinvolge 7 regioni, 5 persone arrestate, 19 indagate. Banche venete, ci vorranno anni per i rimborsi dei risparmiatori, così ieri il commissario liquidatore di Popolare di Vicenza in audizione alla commissione d'inchiesta a Roma. Inquietante episodio lungo la statale Romea, un furgone contenente materiale radioattivo fermato durante un normale controllo, intervento del nucleo NVCR. Appartamento a luci rosse scoperto a Villa Verla, nel Vicentino. A prostituirsi la moglie di origini cinesi di un pensionato del posto. L'uomo la costringeva a fare la lucciola perché non trovava lavoro. Perde il controllo della vettura e finisce in un fossato con la macchina in verticale. Grave incidente stamane a Milano, l'automobilista grave in ospedale. Critica ai vigili urbani postando un video sui social ed il sindaco lo denuncia per diffamazione, automobilista nei guai nel Padovano. È dedicato all'impegno all'estero dei carabinieri quest'anno il calendario storico dell'arma, 1.300.000 copie stampate da quest'anno anche in cinese, giapponese e russo. Buongiorno e ben ritrovati con la prima edizione dei telegiornali di Antenna 3. In primo piano la serrata degli ambulatori dei medici di famiglia, oggi la prima delle 2 giornate di sciopero dei medici di medicina generale. Prevista un'adesione intorno all'80%, quindi saranno aperti 2 ambulatori su 10. Negli ospedali sono stati rafforzati gli addetti ai pronto soccorso, come ci spiega il direttore dell'ULSS 2 della Marca, Francesco Benazzi. Sentiamo. Avendo saputo dai medici di famiglia, i medici di medicina generale di questo sciopero, io ho sentito i direttori medici degli ospedali interessati, quindi da Treviso, Conegliano, Castelfranco, Montebelluna e Vittorio, e i primari di pronto soccorso per cercare di rafforzare i turni sia di personale dirigente medico sia di personale infermieristico, soprattutto nelle fasce d'orario dove la medicina di base è presente, quindi dalle 8 di mattina alle 20 di sera. Primo giorno di sciopero dei medici di base, con gli ospedali già operativi per l'inevitabile aumento delle presenze nei pronti soccorso. Si prevede quasi tutti i codici bianchi, con attese non indifferenti, magari per avere solo la dichiarazione da presentare all'INPS per giustificare l'assenza dal lavoro. Ci scusiamo già con loro se dovranno attendere un po' di più, appunto legato a questo problema dello sciopero. In parte si sta già cercando di limitare i disagi con percorsi dedicati. Noi abbiamo dei percorsi anche per i codici bianchi, in questo caso chi deve fare una certificazione seguirà per quel percorso. È chiaro che purtroppo ci sarà un po' da attendere e mi scuso con l'utenza, faremo in modo che questa attesa sia la minore possibile. Disagi che continueranno anche domani per 1 o 2 giorni di sciopero dei medici con ulteriori costi a carico delle comunità. Ci costa in termini più che altro che dobbiamo chiedere ai nostri operatori di fare un turno in più che magari potevano fare un giorno di riposo in più, ma dal punto di vista operativo cercheremo di farlo senza grossi problemi. E la cronaca ora, perché 5 persone sono agli arresti domiciliari ed altre 19 indagate, perché c'è anche il Veneto tra le regioni coinvolte nell'inchiesta dei carabinieri del NAS di Firenze, che ha scoperto una presunta associazione a delinquere finalizzata alla truffa ai danni di enti pubblici, frode in pubbliche forniture, commercio di sostanze alimentari nocive e falso. L'operazione, chiamata Malacarne, ha interessato tutto il territorio nazionale, in particolare Toscana, Lazio, Lombardia, Piemonte, Emilia-Romagna e appunto anche la nostra regione, il Veneto. Ed ancora cronaca con l'operazione antidroga portata a termine a Mestre, sequestrato 1 chilo di eroina, 3 persone arrestate. Sentiamo. Sì, buongiorno, è stata un'operazione, quella dei carabinieri della compagnia di Mestre, che ha portato all'arresto di 3 persone e al sequestro di oltre 1 chilo di eroina. Siamo nel contesto di Via Piave, contesto tristemente noto ai nostri telespettatori, oltre che a tutti i cittadini di Mestre. Dopo una serie di segnalazioni dei residenti, i carabinieri hanno organizzato questa operazione di sorveglianza con militari in borghese e in divisa, che hanno atteso, dopo appunto le indagini del caso, uno scambio da un grosso quantitativo, grosso almeno per quello che viene abitualmente snacciato a Mestre, 1 chilo si diceva di eroina,
tra 3 soggetti coinvolti, che sono 2 albanesi e un tunisino, e 2 albanesi di 25 anni e il tunisino di 23, e nel momento dello scambio sono intervenuti per arrestare queste 3 persone. C'è stato anche un momento di concitato, perché in particolare il tunisino ha reagito all'arresto e quindi c'è stato un parapiglia. Tutto però si è concluso bene, sono state arrestate queste 3 persone, sequestrato, oltre alla droga di cui vi dicevamo, anche 7.000 euro in contanti. Per il momento non ci sono altre notizie, qui da Mestre ci aggiorniamo con le prossime edizioni dei nostri telegiornali. E restiamo a Venezia, perché, come anticipato nei TG di ieri sera, dopo 6 anni di attesa, discussioni e polemiche, il governo, con la seduta del comitatone di ieri, ha finalmente deciso sulle grandi navi. Le grandi colossi del mare, le navi da crociera, resteranno fuori da Venezia, dal centro storico, e andranno a Marghera. Sentiamo. Le grandi navi non passeranno più davanti a San Marco, ma attraverso il canale di Malamocco approderanno a Porto Marghera, senza intralciare la parte commerciale del porto. Lo ha deciso il comitatone riunitosi nel pomeriggio a Roma, confermando le indiscrezioni della vigilia. La decisione è stata presa dal Ministero delle Infrastrutture e Trasporti e condivisa dagli altri ministeri coinvolti, oltre che da Porto, Comune e Regione Veneto, mettendo fine a oltre un lustro di incertezze. Nell'arco di 3 o 4 anni, promette il ministro Graziano Del Rio, andranno a Marghera tutte le navi oltre le 55.000 tonnellate di stazza. Il governo si è inoltre impegnato a finanziare la tutela di Venezia con maggiori risorse. Tra i primi a commentare il sottosegretario veneziano all'economia Pierpaolo Baretta. Era una decisione necessaria, sostiene, per dare risposta a anni di dibattiti, polemiche e battaglie. Rappresenta un punto di equilibrio tra tutela ambientale, sviluppo territoriale e attività imprenditoriale. Commissione Banche, continuano le audizioni. Ieri davanti alla Commissione a raccontare la loro versione i commissari liquidatori delle 2 ex Popolari Venete. Sentiamo. All'epoca non c'era un fondo di investimento, non c'era nessun investitore privato. Snocciola la storia dei lunghi mesi di agonia delle ex Popolari. Il commissario liquidatore di Banca Popolare di Vicenza, Fabrizio Viola, ex AD dell'Istituto di Credito Berico, che a sentirlo quasi quasi viene da pensare che la mancata ricapitalizzazione che ha fatto sfumare la fusione delle 2 Popolari sia un evento nell'ordine delle cose. Nel corso dei mesi la situazione delle 2 banche oggettivamente si è deteriorata sia dal punto di vista finanziario che dal punto di vista patrimoniale. Un disastro causato dall'enorme incertezza, spiega Viola, in cui sono state lasciate le 2 banche. Poi la storia la sappiamo tutti come è andata a finire: l'ingresso di Intesa San Paolo, la creazione della Bad Bank. Azione del governo che Fabrizio Viola assolve. Non riesco ad individuare situazioni in cui il governo dice non ha fatto le cose che doveva fare. Dichiarazione che non hanno soddisfatto le associazioni presenti all'audizione. Ci sono moltissime ombre su questa giornata, speriamo che tutti i parlamentari e la Commissione verifichino e vadano a fondo su tutte le mancate risposte o gran parte delle mancate risposte che non sono state date oggi. Sulla partita dei rimborsi ai creditori di BPV le parole del liquidatore, in questo caso Giustino De Cecco, non lasciano molte speranze. Moltissime le sollecitazioni ricevute da coloro che non rientrano nelle cosiddette passività cedute ad Intesa e i cui tempi di pagamento sono legati a quelli di recupero dei crediti. Insomma, per portare a casa qualche soldo si dovrà aspettare qualche anno, ma le associazioni di risparmiatori non ci stanno. Sono insoddisfacenti come risposte, in quanto se devono fare qualcosa possono farlo, per esempio sospendere i pagamenti di chi sta pagando i mutui sulle baciate. La strada è ancora lunga e la commissione d'indagine ha ancora molto da lavorare, ma il tempo a disposizione si assottiglia sempre di più. Ed ancora cronaca con un inquietante episodio avvenuto nei giorni scorsi lungo la statale Romea. Sentite cosa è successo. Trasportava materiale radioattivo senza autorizzazioni lungo la Romea. Se ne sono accorti con un normale controllo stradale gli agenti della polizia locale di Mira, che lunedì sera hanno fermato un furgoncino bianco nel posto di blocco allestito al chilometro 118+900. Resisi conto che c'era qualcosa di strano, gli agenti hanno chiamato il nucleo NBCR dei Vigili del Fuoco, l'unità che entra in azione in presenza di rischi nucleari, biologici, chimici o radiologici. Arrivati sul posto, i pompieri hanno accertato che si trattava effettivamente di una sostanza radioattiva destinata a un laboratorio di analisi. Materiali il cui trasporto è legale ma necessita di specifiche autorizzazioni e documentazioni di cui l'autista del furgone sembra non disponesse. Sono quindi scattate le sanzioni previste dalla legge.
Ancora cronaca, la donna di origini cinesi non riusciva a trovare lavoro dopo essere rimasta disoccupata e così il marito, vicentino, l'ha costretta a prostituirsi. Ci aggiorna al telefono la collega Vanessa Banzato da Villa Verla. Sì, una buona giornata dalla redazione di Vicenza. La moglie disoccupata? Nessun problema. Il marito le trova subito un lavoro, in realtà il mestiere più vecchio del mondo. Le affitta addirittura un appartamento dove lei può accogliere i clienti e sul web iniziano a fioccare annunci inequivocabili. E allora è denunciato per favoreggiamento della prostituzione un 63enne di Vicenza con l'aggravante che a far prostituire era la moglie, vittima, una cinese di 47 anni che tutti i giorni veniva accompagnata in questo appartamento di via Verlato a Villa Verla e qui veniva lasciata per tutto il giorno. Un continuo via vai di uomini che aveva destato ovviamente i sospetti dei vicini che hanno avvertito prima il sindaco e poi la polizia locale. E allora gli agenti hanno cominciato i controlli in borghese, hanno constatato in effetti un gran numero di clienti. L'altro giorno in meno di un'ora sono stati fermati 2 uomini che hanno confermato di aver appena consumato un rapporto sessuale con la donna orientale. Scattata la perquisizione, nell'appartamento è emerso tutto il necessario per l'attività di meretricio e denaro in contante, un'attività che fruttava sui 1.500 euro al mese, da quanto ammesso dallo stesso pensionato una volta ascoltato dalle forze dell'ordine. L'appartamento ovviamente è stato messo sotto sequestro e sequestrato tutto il materiale assieme anche a un telefono cellulare che pare abbia continuato a suonare diverso tempo. E oltre a lui è stata denunciata anche una connazionale della moglie, una donna di 55 anni che si era occupata della pubblicità online. Questo per il momento è tutto, ricevo la linea allo studio. Grave incidente stradale questa mattina a Mirano alle 6:45. I vigili del fuoco di Mestre e Mira sono intervenuti in via Parauro per la fuoriuscita autonoma di un'auto finita nel fossato. Ferito il conducente, rimasto incastrato nella vettura finita appunto nella canaletta in posizione praticamente verticale. Le squadre dei pompieri hanno messo in sicurezza l'auto per poi procedere all'estrazione del conducente che è stato affidato alle cure del personale del 118 che l'ha trasportato all'ospedale. Le operazioni di soccorso sono terminate dopo circa un'ora. E controlli della polizia stradale tra i giovani di rientro dai locali notturni padovani. Raffica di patenti ritirate. Sentiamo. 20 patenti sequestrate in appena poche ore è il risultato del controllo sull'assunzione di alcol e droga della polizia stradale lungo via Chiesa Nuova nella notte tra sabato e domenica. 2 i veicoli sequestrati, 11 denunciati per guida in stato di ebbrezza o sotto l'effetto di sostanze stupefacenti. Il tasso alcolemico più elevato in una ragazza di 22 anni proveniente da un locale del centro, 2,18. Un 24enne già positivo all'alcol test per evitare di sottoporsi all'accertamento sull'uso di stupefacenti è fuggito a piedi, lasciando sia i documenti che l'automobile nei pressi del controllo di polizia. In molti hanno tentato di evitare il controllo invertendo il senso di marcia, ma sono stati tutti bloccati dagli operatori delle volanti. Maxi deposito di GPL a Chioggia. La Guardia di Finanza ha perquisito ieri l'ufficio di Romano Tiozzo in Camera di Commercio a Treviso. Indagini sul maxi deposito di GPL a Chioggia. L'inchiesta della Guardia di Finanza di Venezia è arrivata fino a Treviso. Ieri i militari delle Fiamme Gialle Lagunari, nell'ambito delle perquisizioni in uffici e abitazioni di funzionari delle società coinvolte, sono entrati nella sede della Camera di Commercio di Piazza Borsa, dove lavora come segretario generale Romano Tiozzo, ex sindaco di Chioggia e dirigente per molti anni della Camera di Commercio di Venezia. I finanzieri hanno passato al setaccio il tablet di Tiozzo, che professa la massima serenità mettendosi a disposizione degli inquirenti. Critica i vigili urbani per il loro operato, diffondendo video sui social. Denunciato dal sindaco, è accaduto a Solesino, in provincia di Padova. Sentiamo.
Un cittadino di Solesino, Bassa Padovana, è stato denunciato per diffamazione. A sporgere la querela il comune, che ha deciso di intervenire dopo che l'uomo aveva pubblicato sui social un video ripreso col proprio telefonino. Nel video si vedeva un'auto della polizia locale che percorreva la via centrale del paese, mentre nell'audio si sentiva la voce dell'uomo che faceva commenti negativi sull'operato dei vigili. Commenti che, secondo il sindaco Roberto Beggiato, avevano superato il limite del diritto di critica che ogni cittadino ha nei confronti dell'operato dell'amministrazione. E così, dopo che nelle scorse settimane Solesino era finito al centro della cronaca anche per l'uso dello Scout Speed, il sistema di rilevamento della velocità da parte della polizia locale, criticato da alcuni cittadini perché giudicato eccessivo, stavolta il sindaco ha deciso per la linea dura. Vi ricordo ora la nostra rubrica dedicata a voi telespettatori. Per qualsiasi problema scriveteci a redazione@antenna3.it, la rubrica è Lo dico ad Antenna, ma potete anche inviare messaggi, sms e whatsapp al 351 1755 340 oppure lasciare un messaggio vocale alla nostra segreteria telefonica allo 0422 02 898. Saremo come sempre al vostro fianco per cercare di risolvere i problemi. Ed ora linea alla regia per qualche istante di pubblicità. A tra poco. Prima edizione dei nostri telegiornali, rieccoci in diretta. Parliamo ora di agricoltura, di vino in particolare, perché 1/3 del vino italiano venduto all'estero proviene dal Veneto e proprio per questo a Treviso la CIA, la Confederazione Italiana degli Agricoltori, ha organizzato una giornata di studio per mantenere, se possibile, incentivare il settore vitivinicolo. Tra le priorità, meno pesticidi e più attenzione al territorio. 38.000 ettari con 11.000 produttori che nel 2016 hanno prodotto quasi 5 milioni di quintali d'uva lavorati in quasi 1.300 cantine. Questi i numeri del vino nella Marca, un fenomeno studiato in Italia e all'estero. E numeri importanti rispetto anche al Veneto, che con gli oltre 10 milioni di ettolitri si posiziona al vertice tra le regioni italiane, esportando da solo oltre il 35% della produzione nazionale di vini. 53 i marchi riconosciuti, 14 di OCG, 29 le DOC, 10 le indicazioni geografiche tipiche, un vero e proprio motore economico che deve essere non solo tutelato ma ulteriormente migliorato. Tema discusso dalla CIA di Treviso, Confederazione Italiana Agricoltori di Marca, che ha messo attorno ad un tavolo produttori, ricercatori e promotori dell'agroalimentare italiano, con l'obiettivo di individuare punti di forza e di debolezza di questo comparto. E tra i primi la sostenibilità ambientale tra i vigneti è quello più discusso. E siamo i primi a difendere il territorio da il suo degrado, perché il territorio è il luogo dove noi sviluppiamo la nostra attività e alleviamo i nostri figli, facciamo vivere le nostre famiglie. Per noi green vuol dire cominciare a ragionare in una maniera di produrre innovativa, se possiamo dire innovativa, ma comunque una tendenza che ci viene chiesta da una strada che viene tracciata dalle richieste del consumatore. Il consumatore vuole prodotti senza pesticidi, maturati su terreni lavorati tenendo conto della biodiversità. E per essere globalmente competitivi, garantendo la qualità e promuovendo l'unicità dei nostri vini, ha sottolineato uno dei relatori, il professor Paolo Feltrin, dobbiamo consorziarci, valorizzare il prodotto attraverso la promozione del territorio come per progetto UNESCO e non cedere alla tentazione della quantità a discapito della qualità, puntando soprattutto a non svendere i nostri vini. Ecco perché in tutto questo la capacità di vendere, oltre che al prodotto, un modo di lavorazione, un metodo di gestione del territorio, diventa quel valore in più che fa grande ciò che facciamo nel mondo. Una piccola certezza che è quella che deve andare verso il tema del rispetto e del verde. È già vissuto così il nostro paese nel mondo, come siamo considerati più bravi al mondo a fare prodotti puliti e dobbiamo esagerare in questo campo. Restate sempre connessi con le notizie di Antenna 3 e ora c'è anche una nuova applicazione per i telefonini e di tablet di ultima generazione, tutta Antenna 3 a portata di un click, dallo streaming in diretta alle nostre produzioni e ai servizi di tutti i telegiornali. Basterà scaricare dall'Apple Store o da Google Play Store per i cellulari Android la nostra app Antenna 3, staccato e tutto in lettere, per seguire minuto dopo minuto la nostra programmazione, condividere file dei servizi del TG o degli approfondimenti 20:10, la voce del mattino, ore 13, tutto a vostra disposizione con un semplice clic nel telefonino.
Ed ora parliamo dell'Arma dei Carabinieri, perché è stato presentato il nuovo calendario del 2018, l'edizione da tavolo realizzata con scatti dei Carabinieri provenienti da tutta Italia, edizione che quest'anno parla anche trevigiano. Vediamo. Nell'aprile del 1855, 70 carabinieri prendono parte al corpo di spedizione in Crimea. Per la prima volta l'Arma si proietta oltre i confini nazionali. È dedicato all'impegno all'estero dei Carabinieri quest'anno il calendario storico dell'Arma, l'impegno in guerra, quindi le missioni di pace, addestramento e cooperazione internazionale. Per ciascuno dei territori coinvolti l'opera di un giovane artista emergente di quel paese. Cooperazione ma anche integrazione, con il calendario stampato in 1.300.000 copie, da quest'anno anche in cinese, giapponese e russo. E sul calendario da tavolo invece un pezzo di marca trevigiana. È un prodotto fatto esclusivamente sugli scatti che i singoli carabinieri fanno e mandano al comando generale, e c'è un richiamo espresso sulla mensilità di febbraio alla marca trevigiana, in quanto compare nel mese di febbraio l'abbazia di Follina, che è sicuramente un'eccellenza della marca trevigiana. È tutto per questa prima edizione dei nostri telegiornali, vi lascio tra poco a ore 13, vi ricordo poi l'approfondimento di questa sera, dopo i TG torna a 20:10, ospite in studio di Ferdinando Avarino sarà Andrea De Checchi, candidato sindaco di Treviso per Forza Italia. Vi lascio quindi alle previsioni del tempo per le prossime ore, a tutti un buon pomeriggio, il meteo. Termoidraulica Susin. Se compri una caldaia, in omaggio il condizionatore. Termoidraulica Susin a 0 branco. Torna stabile il tempo sulle nostre regioni, dove sarà ampiamente soleggiato. Vediamo il dettaglio. Sul Veneto sole prevalente, nel corso della giornata odierna cielo sereno, al massimo poco nuvoloso, più nubi sparse sulla provincia di Venezia. Diamo uno sguardo alle temperature, le massime saranno comprese tra i 12 e i 15 gradi, i valori minimi tra 5 e 8 gradi circa. Spostiamoci ora a vedere la situazione del Friuli Venezia Giulia. Nuvolosità a carattere sparso su tutto il territorio, ma senza precipitazioni degne di nota. Le temperature massime saranno comprese tra i 14 e i 15 gradi, minime oscillanti tra i 7 e gli 8 gradi circa. Raggiungiamo infine il Trentino Alto Adige, torna il sole anche sulla nostra regione, foschie mattutine sulle vallate altoatesine, ma poi in rapido dissolvimento. Le temperature massime saranno comprese tra gli 11 e i 15 gradi, minime invece tra 5 e 6 gradi circa. Il mare sarà generalmente mosso, i venti moderati settentrionali. Dal meteo per ora è tutto, arrivederci! Termoidraulica Susin. Se compri una caldaia, in omaggio il condizionatore. Termoidraulica Susin a 0 branco.